ehi fans scusatemi se parlo a bassa voce ma la regia non deve sentirmi oggi faccio 15 anni 15 anni sono troppo felice mie fans mi fate gli auguri sono giovane non gridate mie fans vi sento che mi state cantando la mia canzone la canzone di buon compleanno non gridate però siete adorabili miei cari fans no la torta no io ci tengo alla mia linea giuditta giuditta dimmi regia sento l'odore di compleanno hai detto proprio bene regia ma non il tuo oggi forte chiara festeggia i suoi primi 15 anni 15 anni di teatro amicizia e emozioni ma uffa volevo festeggiare anche io ma certo che festeggia anche tu i 15 anni di forte chiara sono anche tuoi questa sera torta per tutti anche per me e no giuditta ma scherzo giuditta certo che per te c'è la torta e anche un bel pezzo e lo sei meritato non le dite niente lo so che mi state cantando la canzone di buon compleanno ma che cazzo devo dire no la torta ma scherzo giuditta ti vedi ti vedi ma come no ma bella Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.